Prima di cominciare le sue vendette, Peppino vuole rivedere i suoi familiari e tramite un amico fidato li mandò a chiamare. All'ora stabilita si presentarono all'appuntamento la sorella Ippolita e la zia Carmela Filastò. I tre si abbracciarono, felici e addolorati nello stesso tempo. Peppenetto, cuore mio, vita la mia vita, quanto male ti fecero. Peppino, ora ti procurano i soldi, così che non puoi ir all'America. Prima in l'America a pensare a tutte le infame che mi fecero condannare. Tutti le voglio sterminare. No, Peppino, non mi fare morire questa pena, costituisciti, pago io tutti spesi, facciamo un ricorso in appello, non voglio ma si sparge sangue. Sangue dissi e sangue va sì. I nemici miei l'hanno a pagare. La notte stessa Peppino va al cimitero e sulla tomba della mamma prega e chiede la sua benedizione. Poi fa il sacro giuramento. Questo era un rito, una tradizione di chi si spingeva nel regno della vendetta. Passata novità, i Peppi ritornau, ecco vici infamità, non serve manco Dio, sopra tomba di sua mamma, Peppenetto lo giurau, e stampato un doso cori, vendetta ci scriveu. E ora è pronto Peppi Musolino in compagnia di la sua scopetta, la maravuci tu, ma lo destino e ci ripete l'ora da vendetta e verso Santo Luco suo cammino porta un vicino infamo, comincia la battaglia, i Musolini e cavoli spezzari, un primo ramo. Era notte quando a porti in capanno si illuminau e Peppe vette in ombra e subito sparau. Ma il grido che sentivo non era in uomo, ma una certa Francesca Sigari, l'amante di Stefano Crea, che prima e l'ultimo respiro disse: li pagai cari, ora nell'occhio che mi portasti. Furente Peppenetto s'avvicina, ricargo fucili e ancora spara. Veliga ogni fusta per rovina, ma ora infamità la paga cara. Ma sento ancora qui e lamenti che ci ripeti tu, fuci tremanti, sogno che non fece niente, non fece ma lo giuro su pesare. Pietà Peppino, pietà A sto Peppino. punto Peppe non vette più gli occhi, tra sentalo capanno e verenda Stefano Crea inginocchiato sopra la povera sventurata, non sentiva più ragione. Cietta l'ultima due botti e credendolo che stavolta lo cinciao, to scuro dalla notte sa fu io. Ma chi non fa mi fu solo ferito, a morte l'ebbe invece l'innocenti, appena seppe tutto impeperito, tornò Peppino a caccia e due vedenti, quanto difficoltà aveva affrontato, ma si scudò le due lì portato, dall'urra morsona e tormentato, e la Madonna prega e cerca aiuto. Peppenetto non sapeva che Stefano Crea stava con l'amante e con un'altra persona che non ci colpava niente. Ma che poteva fare? Ormai era sbagliato. E pregando la Madonna da sera, Peppe ciancì